Siamo giunti alla sesta corsa dall'Arcoveggio, il sottoclù della giornata. Ritirata Bonita Alter, sono 7 al via, cavalli di 4 anni, 1 Belize Jet, 2 Barracuda Jet, 3 Bonnuit B, 4 Boots Stecca, 5 Blasco Real, 6 Bluff dei Greppi, seconda linea 7 Baria Ama. Macchina che accelera, c'è stato l'errore di Bonnuibi, mentre per il comando lottano Belize Jet e Buzz Stecca. Intanto Bonnuibi si è rimesso in coda e mantiene il vantaggio Belize Jet nei confronti di Buzz Stecca, più indietro Barracuda Jet. Intanto 14 per i primi 200 metri di gara. E quarto iniziale che se ne va in 28,8 con Belize Jet che continua a condurre a buona andatura. Si trascina Buzz Stecca che rimane incollato alla sua schiena. Terza posizione per Bariama, mentre viene via Bonnuibi dalle retrovie dopo l'incertezza iniziale. Bonnuibi però subisce l'anticipo da parte di Baria Ama. Al largo c'è anche Bluff dei Greppi e così è in terza ruota Bonnuibi. Intanto 58,5 per i primi 800 di gara con Belize Jet che continua ad andare via sul ritmo. In seconda posizione Buzz Stecca, all'esterno Baria Ama, chilometro in 1,13,3 per Belize Jet che va via ancora di lena a 500 dalla conclusione. Cavalli che stanno per affrontare la curva conclusiva. Cerca di progredire anche Bluff dei Greppi, seguito da Blasco Real. Intanto si mantiene però in vantaggio Belize Jet a metà della curva conclusiva. Seconda posizione per Buzz Stecca, viene via in terza ruota Blasco Real. Intanto retta d'arrivo con Belize Jet in testa. Belize Jet in vantaggio, lo scatto a centropista anche di Blasco Real. Belize Jet un po' in difficoltà, Blasco Real guadagna terreno sul palo. Vicinissimi Belize Jet e Blasco Real, forse ancora nell'ordine, ma è un arrivo davvero stretto, i due cavalli sono molto larghi. 1,13,3 il ragguaglio conclusivo con Belize Jet e al largo, al ciglio esterno della pista, Blasco Real che finisce fortissimo. L'arrivo è stretto. L'impressione è che Belize Jet forse riesca a mantenere ancora qualcosa, ma vediamo il replay che ci viene riproposto. Finisce a velocità doppia sicuramente Blasco Real, ma Belize Jet salva ancora qualcosa da Blasco Real che finisce comunque molto bene, mentre al terzo posto è ancora Baria Ama. 1,13,3 il ragguaglio conclusivo, la vittoria per Belize Jet. Federico Bongiovanni che raddoppia il successo ottenuto in precedenza con Ursus TFT, sempre per conto di Lorenzo Baldi. Belize Jet, assegno.